Siamo arrivati alla piccola prima grotta di questa gira, siamo andati alla grotta del volato Devo andare circa 10 centimetri sotto la via del mare, vedo la protezione di colorato su strutture di volato All'ecolato pure al silenzio in peggiazza, per il silenzio in merca e più veloce E' attenzione che fino a su pianto, in grittura scola al grotto, ancora un minuto, Il nostro paese di cora e il nostro paese di cora e la scena di cora Il nostro paese di cora è la scena di cora La scena di cora è il cora di cora Non c'è il cora, ci sono cora di cora Grazie a tutti.